Ritorniamo a Salvatore Di Giacomo. Il padre si chiamava Francesco Saverio e fu un medico pediatra eccelso, una persona di grande importanza per la sua professione, e voleva che il figlio seguisse le sue orme. Naturalmente Salvatore Di Giacomo, da buon figlio, si adoperò a quanto voleva il padre e si iscrisse alla facoltà Ippocrate. Ci rimasi, ahimè, soltanto 2 anni. L'università è dura, si sa, però bisogna andarci con voglia. Lui ci andò con voglia, però, ahimè, dovette andare via. Voi vi domanderete perché andò via. Perché una volta in una clinica del vecchio Policlinico di Napoli, che tutti conosciamo come le cliniche di Sant'Aniello, che stanno lì verso via Luciano Armani, al centro storico di Napoli, successe che mentre Di Giacomo usciva dalla sua aula, dove aveva così assistito ad una lezione di anatomia, venne fuori un bidello che portava con sé un carrello. A me viene da ridere, forse riderete anche voi dopo, voi sorriderete addirittura. Portava questo carrello con dei resti umani che avevano effettuato l'autopsia. E mentre Di Giacomo passava di là, sto bidello cade per terra, scivola, e gli cade questo carrettino, questa carriola, diciamo, gli cade con tutti i resti umani. E lui, alla vista di tante ossa, addirittura ad una testa che tutta era sezionata perché avevano fatto l'autopsia, si sentì male e scappò dall'università, per cui non ne volle più sapere. E quindi la sua impressione fu abbastanza importante. Lasciò l'università e poi continuò la sua carriera di poeta. A proposito di poeta, un altro capolavoro che scrisse Di Giacomo, che fu musicato dal maestro Mario Pasquale Costa nel 1885. Si intitola Era de Maggio e la canta proprio un fiore di maggio, un fiore della canzone napoletana, Giovanna De Sio. Aşk-yak licereteros Fresca l'aria pure lo giardino Adorava de rosa accende passa Era de maggio, no, non me ne scordo una canzone cantavamo a due voci più tempo passa più me ne ricordo fresca era l'aria una canzone dolce e diceva coro, coro mio lontano vai, tu me la sei con dolore, chissà quando tornerai, rispondevi, tornerai, quando tornerai le rose, si stuceva si stucera dalla maccia pura magia stonga
le ferite d'amore non si sa. Non si sa casa nata, se fosse gioia mia, mezza storia imbarazzamata, a guardare nostra rietta di cuore, cuore, cuore mio, torna so, torna